Il teatro comunale Claudio Abbado ha riaperto i battenti il 4 ottobre, dopo i lavori estivi resi necessari per consolidare la struttura, rimasta danneggiata, ma non in maniera ovviamente da dichiarare il teatro stesso inagibile, rimasta danneggiata negli stucchi, negli intonaci dal terremoto del 2012 e la stagione è stata inaugurata dalla danza, con la Dada Masilo e la sua compagnia che ha portato a ferrare la sua Giselle. La Masilo, danzatrice sudafricana, ha portato uno spettacolo filtrato da nuovi linguaggi, sia corporei sia drammaturgici, perché oltre alla gestualità contemporanea, comunque sempre ispirata alla danza classica, il racconto della Masilo ribalta i contenuti del libretto originale. Là, nel libretto originale, il principe Albrecht, che aveva fatto morire di crepa cuore Giselle, verrà salvato dalla stessa, trasformatasi in una villi. Le villi sono gli spiriti vendicativi delle fanciulle morte per sofferenze d'amore. E lui, là nel libretto originale, potrà rivedere la luce dell'alba dopo la notte di tregenda che lo ha coinvolto. Qui, in Dada Masilo, la tregenda si compie. E anzi, sarà proprio la stessa Giselle, armata di frusta, a costringere il principe a danzare fino alla morte. Masilo Giselle non perdona nessuna pietà per l'uomo che si prostra pentito, nessuna concessione all'amore della giovinezza, nessuna tolleranza, solo vendetta, cruda e programmata, voluta come una rivalsa, goduta come un orgasmo. La mia recensione è su www.gliamicidellamusica.net A risentirci!